Ok, proseguiamo con le missioni di Rux Sì, arrivo subito Guarda, subito Vieni subito qui, non rompere i coglioni Il lupo alfa Eh, sicuro Riusciremo a scoprirlo e a impedirlo Guarda, ci credo proprio Eccoci Nella struttura Cerchiamo di non attirare Troppo l'attenzione Ecco qua Deve essere lì dentro da qualche parte Devo entrare Ci sono un sacco di scanner Però, eh Dobbiamo fare Un filo d'attenzione Qua Successo niente Stai tranquillo tu Zaccate Allora Se però Ecco esatto Riesco un secondo Ad attirare la tensione Tipo, se facciamo così Zaccate Allontaniamoci Allontanati Perfetto Allora, uno possiamo fare anche questo Addio elicottero Due Problema risolto Tre Ecco qua Va bene Va bene che magari sono anche zone Che neanche ci avviciniamo Eh Però Mai essere troppo sicuri Ehi Chi è quel cretino Che sta distruggendo Le cazzo di strutture Mi sa che becco il palo Vero No Perfetto Ok Ce ne manca solo uno Che è là Ma direi che Abbiamo risolto un po' già il problema Ok Vediamo Se sono abbastanza distratti Non dovrebbero cagarmi No Ancora mi guardano Tranquillo signore La proteggo io Allontanatevi Bravo Ora che è girato Perfetto Vabbè Ecco qua Entriamo prima Che lo scanner ci becchi Ecco qua Atena è entrata Nelle loro videocamere Di sicurezza Bravissima sta Atena Bene Molto bene Lei James È nella stanza blindata Sul retro Atena dice che la porta Si può aprire Solo con una scansione Del suo DNA Non credo Che riesce a entrare Usa furtivamente La bomba biologica Quei serbatoi Sono piene di gas tossico Se li aprissi Lei arriverebbe di corso Subito guarda Allora Devo controllare Un attimo Qui Vi chiedo scusa Vi chiedo scusa Allora Dobbiamo riuscire Esatto Ad usarne uno Iniziamo Ad occuparci Di lui Ecco fatto Orca troia Che è successo Ragazzi Fate attenzione Questi Questi cisterni Sono pieni di gas tossici Dai Me ne serve ancora uno Ecco fatto Oh no È esploso Direi che ora Possiamo farlo Tranquillamente No Madonna mia Faccio davvero La mia copertura È andata Beh Tanto quello che dovevo fare L'ho fatto Quindi Guarda Onestamente Facciamo prima Fare così Ah wow Mantieni la forma Dotata di maschera Eh cavolo A saperlo Questa struttura Ha subito Una fuga chimica Ecco qua Red crown Qui vai per 4 Attenzione C'è una fuori uscita Di materiale chimico Ecco fatto Caboom Sì sì Immagino che squadra Dov'è l'ultima Eccola qua Gas tossico Uscito Ehi la Gutierrez No non è vero Cacchio dico Gutierrez Era l'altra È proprio quello Che farai Sicuro Sicuro Venire qui È stato uno sbaglio È stato uno sbaglio Distruggere le cose Senza sapere che La mascherina serviva Un bel caccio in faccia Te lo sei meritato Cretina Meccati questo Ops Qualcuno Sì guarda È esattamente Quello che faccio Ogni sera Con la mia signora Si chiama Tua madre Sì Disse quella che tra poco Verrà mangiata Ops Wow Stai attento Stai per imparare La tua ultima lezione Ovvero Che è facile Vincere Quando puoi evocare Giganti Allora Ma non mi fai avvicinare Per caso Alla maledettissima Zona Solo perché Devo combattere Gli altri Prima Allora Facciamo prima Di usare i martelli Guarda L'ho capito ormai Ma sai che credo Che la stronza Non combatta Fino a che ci sono Loro Ecco qua E allora Beccati questo Cretina del cazzo Tu e i tuoi giganti Delle palle Guardala che fugge Ma porca Fammici avvicinare Almeno Ecco qua Sì io credo Proprio che la stronza Eviti il combattimento Finchè ci sono loro Ecco qua Forza Volevi Certo Guarda Ne sono sicuro Che ce la farei A evocarne altri Ristronzona Vieni qua Io però Non ho bisogno Di evocare qualcuno Per farti il culo Cretina Del cazzo Ecco qua Mamma mia Sì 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 Chiama tutti quelli Che vuoi Pure Surprise Motherfucker Disse quella Che per vincere Ha dovuto evocare Sei giganti Ecco qua Io in tutto questo Mi ostino A Attaccare lei Perché non mi va Che si giochi Con le sue regole Sì Guarda Sicuro ce la faranno Dov'è la stronza? Eccola qua Ciao Beccati questo Perfetto Kabum Ecco qua E L'ultimo missilino Devi fartelo da sola Penso un po' Ti ammazzo Non ti preoccupare Archer Vai tranquilla Che tra poco È finita Ecco fatto Sì Il problema È che a me Non me ne frega Assolutamente niente Di essere in ritardo Io sono qua Solo per ucciderti Perché mi stai antipatica Cracate Immagino che conseguenze Mia cara Missione compiuta Capo branco acquisito Aha Vediamo come funziona Chiamo il branco quadrato X Però questi stronzi Poi mi attaccano O sono Sembra che abbia Il controllo degli infetti Eh già Mi spiace per voi Ma a questo giro Sono io a controllare I cattivi Elicottero L2R3 Attaccate lui Non è che ti lanciano di tutto Si sono lanciati contro di voi Per congedare il branco Ah per congedare Proprio farli esplodere Come dei cazzo di cani Che cosa orribile Che ho detto Ma Giusto per capirci Si utilizza il Quanti ne evoca Giusto per capirci Finitelo Allora Andate lì e distruggete Esatto Si Bravo Quanto ci vuole però A battere Uccidete Vai Distruggi bello Madonna mia Ma ci mettono più Più loro Che io Farò da solo Sto lavoro Esplodete Perfetto Abbandona la base Chiama il gran capo Ecco fatto Cioè io con un calcio Ho già risolto Loro Con gli artigli giganti Non ci arrivano Oh Ognuno C'ha i propri problemi A quanto pare Il lupo alfa Il branco Non è male Come abilità E soprattutto Se ci dura Per sempre Nel senso Fino a che questi C'hanno vita Per me Può essere anche meglio Dell'attacco finale Sia chiaro Dai Evolviti Ok Che cosa Possiamo avere Ecco Questo Aggiunge un terzo Bruto al capo branco Direi che è molto utile Ma io ti giuro Non me ne ricordavo L'abilità di evocare Cioè mi ricordavo il colpo Ma l'abilità no Non promette bene Chiederò ad Athena Di trovare le coordinate Dei depositi di White Light Beh Che dire Caduta della grazia Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti